Per la società Ritmi Camerzo, in pedale corpo libero, calabrese, canto, gatto, calo. Per la società Ritmi Camerzo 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 Per la società Ritmica Melzo in pedana alla palla Franco si prepara in società la riconice. Per la società Ritmica Melzo. Per la società Ritmica Melzo. Per la società Ritmica Melzo. Per la società Ritmica Melzo.